Il coro di l'arrivo Il coro di l'arrivo Devo via! Cori! Cori! Dai dai dai! Fermi! Non ci ruba il coro d'oro! Cori! Fermi! C'è lei! Voi vi faccio come due canoce! Fermi subito! Miseri! Si fa così a queste ore di notte! E voi chi sono? Sceguo vostro! Voi! Voi altri! Cosa vuoi? Noi altri, noi altri, siamo a parte altra, nascosta da giustizia veneziana. Noi altri siamo qui che arriva quando che non arriva le nostre navi, dove che non arriva i nostri fanti, arriva i nostri pugnai, il nostro ve. Noi altri siamo i signori di a notte, siamo l'ombra del leon. Noi altri siamo i signori di a notte.